primo bagno dell'anno qui a Milazzo in Sicilia buon capodanno a tutti vedete grandi e piccoli insieme per il primo bagno di questo 2023 tantissimi auguri fateci sapere da dove ci seguite se conoscete questo luogo in molti l'hanno descritto come un vero e proprio paradiso e si guardate che spettacolo della natura guardate che bello buon anno a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti